Ciao a tutti ragazzi, questo sarà un video dove giocheremo un po' Assassin's Creed faremo, uccideremo a caso gente e niente allora, messo andiamo qua dentro e facciamo un po' di bordello anche se già ci sono dato qualche volta, quindi un po' li ho uccise già di mio allora stanno questi qua io faccio muovere asci e faccio questo e qua penso, eccoli questi ci faccio muovere asci muovere asci ehi du, muovere asci no ciao ma ice bro ma verè asci ecco eccoci olè ma verè asci è il sud del video ma fu riesci allora qua non ce n'è covid qua però qua sopra si dove si entra dalla perfetto ma fare asci che quello ce l'ha attaccato ai piedi come baby boss e il pop io io ma verè asci mi anticipate mi anticipate come fa fare asci sulla palla come fa ronaldino che c'è l'attaccato ai piedi come baby i boss e il pop ma fare asci ahia oh fare asci mi anticipano mi anticipano non mi hanno anticipato questi boss del pop a francesi bella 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 ma verè asci ma verè asci sono sul tetto questi fare asci come si va sul tetto fare asci si va da qua sul tetto fare asci si fare asci fare asci guarda quante guardie fare asci ma fare asci ma fare asci non mi hai visto fare asci perchè sei cieco fare asci però ti ho visto non sono cieco quindi fare asci faccio questo fare asci fare asci fare asci ti depredo tutto fare asci fare asci anche tu fare asci è ammazzato un fare asci fare asci un fare asci fare asci fare asci un fare asci fare asci fare asci ma ha detto crema Ma faresci Sei morto anche tu Ma faresci Ma faresci Quello ha bevuto Faresci Ciao Aia Faresci Non si fa Non si fa Ma faresci Ma faresci Sei morto Faresci Non parli più Faresci Farescioso Ma faresci Mamma mia Faresci Spiderman Altre guardie Faresci Andiamo giù A ammazzarle Faresciosi Dove stanno Questi faresci Aia Il tetto Faresci Scusate Scusate se dico Sempre Fresci Ma ce l'ho Fresci Donite E' una notte Che colpisce Solo Chi dice Fresci Fresci Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Nueve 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 Nove Ma faresci Al primo colpo Faresci I soldi a me Faresci 250 F 250 Faresci Uscivo dalla finestra Faresci Esci Esci Faresci Se non ci riesci Faresci Vai giù Ma Faresci E' niente Ma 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 Faresci Fresci Da dove stanno le scale Fresci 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 Non ci stanno le scale basse del pop Si fa così Al semaforo rosso Guardate si fa così Si fa così Tac Ma Fareshi Oddio Attacco da su Attacca da su Sei morto Fareshi Fareshi Stai brigando Fareshi Fareshi Stai brigando Fareshi Fareshi Cosa sta facendo La cacca Fareshi Come si entro là Fareshi Ma che tu stai facendo la cacca Fareshi Ma io ti disturbo Fareshi Voglio salire Fareshi Fareshi Voglio salire Fareshi Ma Fareshi Quello ce l'ha attaccato ai piedi Come Buster Poppin Qua Fareshi Qua Fareshi Si sale da qua Fareshi Ma tu sono Fareshi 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 Tre guardie Tre guardie A che tu stai facendo Non si fa la cacca in pubblico Fareshi Fareshi Commentate con Fareshi Hashtag Fareshi Cosa volete a pranzo Un Fareshi Un bello Fareshi E ragazzi Bella dal vostro Fareshi Fareshi